Oddio Ecco, Mattia di nuovo ho lasciato il bucato a marinare nella lavatrice Eh vabbè dai capita, si è dimenticato Come si è dimenticato di lavare i piatti negli ultimi sei mesi Però ha creato la vita Sì ma appena torna Mattia, io e te dobbiamo parlare Oh ragazzi, ma se non li prendo io i vostri preferiti Con la crema dei tronchi ti sei ammorbidita adesso Ah, per comprarli ho usato i soldi del barattolo Come erano quelle delle bollette Bello, ma la pubblicità Io, io, tronchi Croccantissimo, dentro, morbidissimo In tre fantastici gusti Tronchi, fuori croccantissimo, dentro, morbidissimo